Agrigento non sarà più soltanto Valle dei Templi, ma anche turismo nautico, con tutto quello che ne consegue per il territorio. Con questo obiettivo la Giunta Miccichè ha deliberato di partecipare ad Italia City Branding 2020 della Presidenza del Consiglio dei Ministri. Si tratta di un'iniziativa che mira a raccogliere dei progetti per selezionare alcune attività pilota con le quali elaborare e attuare un piano di investimenti. E Agrigento ha avanzato la sua proposta per aumentare il potere attrattivo e lo sfruttamento turistico recettivo della zona balneare, nel pieno rispetto dell'ambiente e del contesto paesaggistico, considerando che a due passi c'è la Valle dei Templi. Un piano di lavori da 15 milioni. E ieri è arrivata la notizia positiva: la struttura di missione Investitalia della Presidenza del Consiglio dei Ministri ha approvato la graduatoria finale delle proposte progettuali presentate e Agrigento si è collocata in buona posizione al 28° posto su 60 progetti presentati ed è stata ammessa al finanziamento delle spese di progettazione, ovvero di 900.000 euro, alle quali parteciperà con un contributo di 100.000 euro. Questo significa che la struttura della Presidenza del Consiglio seguirà passo passo la fase di progettazione degli investimenti da seguire a San Leone, che terrà conto anche del waterfront, del lungomare, Falcone Borsellino, dei parcheggi, della viabilità e dei trasporti, di car sharing, pista ciclabile e bike sharing, tutte iniziative che porteranno a rivoluzionare la vita della località marinara e del capoluogo.